musica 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 cari amici benvenuti in questa nuova puntata di minecraft eccoci qui per provare un nuovo minigame in realtà siamo tornati su questo server perchè volevo giocare di nuovo a color zone come sapete ci voglio giocare tutti i giorni ma chi mi ha detto no devo fare un altro gioco e quindi dato che ultimamente ci stiamo allenando diventare più bravi in the drop abbiamo deciso di giocare a deadly descent che è il contrario con il mio metodo dello scendere a pezzettini che è il contrario di the drop e quindi dobbiamo cercare ecco di evitare di cadere tutto insieme perchè dobbiamo scendere pianino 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 come io vi ho sempre insegnato a fare esatto perchè invece in tempo veloce si muore ho uno hai uno di vita e non solo neanche prima è stato un salto del genere ma qui sono bloccato la vedo brutta almeno la vedi dobbiamo ogni tanto addirittura mangiare perchè chiaramente se si perde troppo i cuovicini sono a mangiare non bisogna fare dei salti atroce come quello che ho fatto io prima ma chiaramente non l'ho fatto guarda lì dove è la gente ma come fate tra l'altro ci si può anche buttare giù ci si può anche buttare giù a vicenda non ve lo consiglio che è veramente una grandissima cattiveria ok hai fame mangia io scendo non è che muoio non muoio non sto bene per niente vai via vai via gentaccia gentaccia puzza via vai via gentaccia vai via butta via oh non è morto quanta vita c'ha sta gente non lo so effettivamente quanta vita c'ha sta gentaccia che cerca di buttarmi giù è vero che l'avevo appena detto che ci si potrebbe buttare giù ma non ho richiesto una dimostrazione in diretta oh non ho molta vita ok neanche io ok non è che c'è una scala segreta sicuramente in cui scende velocemente senza che nessuno se ne accorga sicuramente quanto è lunga sta mappa mamma mia che cattiveria non finisce mai ok ok ora non finisce mai waka waka potrebbero scrivere i metri che mancano da fare più che quelli fatti così uno poteva almeno farsi una vaghissima idea una vaghissima ecco devo mangiare di nuovo sennò non recupero attenzione a mangiare sempre al momento opportuno ok ok dai comunque me la sto cavicchiata mi hai fatto prendo una paura ho fatto un salto ok un salto che mi devo risparmiare mi sa che mi sono messa un po' nel guai cerca di non metterti nel guai più del dovuto ok ma quanto dura sta qua ma perché le cose che proviamo prima devono essere sempre le più facili e poi ma come fai ad essere laggiù perché dove sono eeeh nooo sono arrivato qua vabbè vabbè mi sono arrivato qua quanto è ancora lunga siete pazzi siete pazzi nooo pazzissi come mi è venuta in mente ma vai a non schiantare questi andiamo a giocare a spliff nooo vieni a giocare a spliff dai usa usa vai clicca sul destra sulla palla vai spliffa già che bella sta lobby che c'è anche lo spliff più laggante dell'universo io voglio spliffarti buttateli giù tutti buttateli giù tutti venite a giocare a spliff wow l'ho buttato giù hehehehe come so cattiva come so cattiva nooo mi ha buttato fuori il server come cattiveria secondo round la mappa è la stessa di prima ma ce l'avete con noi con sta mappa perché sta mappa un cambio improvviso di tonalità della canzone preannuncia una morte imminente tua? no non ancora spero di no fra un po' magari ma non ci sono ancora la morte ancora non mi ha chiamato per questa puntata ok ok mangia mangia subito mangia subito ynen ha detto schiamato ok ah non so cos'ho detto ma l'ho detto ah scrivetelo raggiuntentro il vocabolario ecco mai sono nato bravo in stamap perché io non riesco a scendere più di tanto tei vai giu filato come un fuso di gattoli perché uso la tattica inversa del dropper Io l'ho inventata Questi mi rubano le idee Ma tu me l'hai fatta usare i 15 seconds to die again Però E paura E riesco ad essere addirittura Secondo Per un secondo potrei addirittura essere il primo Non con uno di vita Non con uno di vita Come me Sono uno e mezzo Quanta poca vita ho Quanta poca vita ho Sono primo Siamo primi Moriremo ma per un secondo Siamo stati primi Questo è Vuol dire Morire insieme Moriamo insieme E muoio tutto felice Ma che bello Che schiattar così Purtroppo ogni tanto bisogna stare fermi Perché non abbiamo cuore e ho paura Che se va andassi un goccio Non l'avevo visto Non l'avevo visto Ok Di qua è buona la strada Va bene di qua O non so se Di qua fa schifo la strada Ma a me ci sono impantanata Ok Non è brutta Bruttissima di qui la strada Ma potrebbe sempre andare male qualcosa E se invece andasse bene Sicuramente è sbagliato la strada E se invece qualcosa andasse per il verso giusto una volta tanto Vorrebbe dire che non è la tua strada Ok Stai percorrendo quella strada C'ho una paura matta Perché ci vuole tanto per scendere Ok ora devo stare un secondo fermo Ora devo stare un secondo fermo Mamma mia sto gioco Mi stai scendendo eh Pianin pianin ma stai scendendo Occhio Anche tu eh Però stai scendendo Sono sempre giù di me Dai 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 Ok Non so se la mia tattica è giusta Però in qualche modo sto scendendo Io vorrei essere un po' ingabbiata invece Io Ok scendiamo Proviamo scendere Tipo così Se Se Ok dai Ah c'ho una paura Non so se è una tattica giusta No Oh meno male Ti sei salvata Ho un pelo Ho paura che fa Poi mi recuperi se non sto attento Vai scendi Ok Ora devo mangiare appena possibile Che qui non sto proprio bene Ok Non stai proprio bene Non sto proprio bene No non proprio Ok Scendi Scendi Un pazzettino Scendi pieni Quanto è lunga sta mappa Ma guarda il secondo Ci sono Ci sono quasi Ci sono quasi Io non devo fare assurdità All'ultimo Però ci sono quasi Eh Io Ci sono Puglia Secondo Non ci credo Il mio secondo Tentativo Su questa mappa E alla terza partita In assoluta Bellissimo Bene Comunque Prima mi lamentavo Che quella mappa Era troppo lunga E posso dire Di averla provata Dal vero È troppo lunga Comunque Sono fortunato Che ho trovato Quel posticino lì Che mi ha fatto scendere Pian pianino Un gioco davvero Molto molto interessante Perché comunque Ti deve mettere Alla prova Anche l'idea Di saper scegliere Quando aspettare E quando tornare Torna il più presto Prima che sempre Mi faccio da sempre Siamo pronti Per il terzo round Sì Questa volta In un posto pieno Di stone Stonbrick Sì Andiamo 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 Stonbrick Via Oh good luck Oh ti vedo Vai giù Occhio che sta gente Potrebbe anche colpirti E buttarti giù Buttati di sotto Uno No No Siamo brave persone Siamo brave persone Solamente Martedì Dalle undici e mezza Alle undici e trentuno Di solito Ok Sto dicendo la stessa Beh abbiamo gli stessi orari Eh beh Eh giustamente Per una questione di comodità Ok Sono morto Sì Così si fa Oui C'è un po' troppa gente In generale In questa mappa Ok Ora butto giù qualcuno Ok Va bene Stiamo attenti Qualcuno Non decida di imitare Il nostro esempio Vai via Non venire addosso a me Stai lontano da me No It's raining man Hallelujah Io direi In quel momento Lì che l'hai detto It's raining hell Ah It's raining hell Ok Va bene Cerchiamo di Vedo già gente Che è Praticamente Arrivata a destinazione Noi invece siamo Ancora qui All'inizio Però dai Sono vatti i primi Secondi prima Quindi Va bene No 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 In questa puntata Potevamo anche arrivare A contorno Magari a farina Farina Che è un buon risultato Ok Ok Bene Dai Dai Che sono diventato Terzo Terzo Con un distacco Atroce Ma sono arrivato Terzo In qualche modo Ma mi stavo risalendo Come stavi risalendo Non hai capito bene Il senso del gioco Mi salto Questa lobby È veramente Veramente Spettacolare C'è un solo problema Questo è l'unico serve In cui la lobby Laga molto di più I giochi Yeah E ora siamo pronti Per il quarto E ultimo round No Prima di andare a giocare A color zone No Il nether No No Il nether Aiuto Ok Paura Eee Vieni Vieni Lo sai che mamma No Ok Addio Addio Iniziamo bene Iniziamo col morire Vedo già piovere gente Sì Sono piovuta anch'io Sei piovuta anche tu Bene Mi sono dimenticato L'ombrello Mi bisogna del tempo Prevista la pioggia Di gente Nel nether Esatto Siamo tutti un branco Di bambini cattivi Uh Ok Paura Paura Ok Sono arrivato Almeno se Che Ma come sei spietata Non si butta di sotto La gentina Perché no Non sono morto Come mai Aspetta Aspetta Credevo di meritarmelo Ok Non è che sono messa proprio bene a vita Come Come l'ho buttato giù io Ma io l'avevo colpito due ore prima Anche io l'avevo colpito due ore prima Quel tipo Ma l'hanno attribuito comunque a me la morte Ma che cattiveria Sai siamo nel nether Ho fatto Ho fatto Ho fatto quel salto assurdo solamente per colpire Non credevo di sopravvivere Invece sono sopravvissuto Che ti faccio prima Sei prima E sono secondo Che vergogna Che vergogna E tanto Mi dà che ora Aaaaaa Sve No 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 Sei viva o sei morta Sono viva Sei viva E allora Sì sono viva Non credevo di essere Mangia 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 Ho visto gente piombare di sotto Sì Eh purtroppo sono cose che cagli Tu aspetta Se salta e muoio Aspetta Muoio comunque Perché mi sono figata In un brutto posto Quanto brutto Bruttino Quanto bruttino Bruttino pareggio Accidenti Dai io ti sto scendendo Ti vedo Mi vedi Ciao Ti mando una cartolina dal fondo Quando ti arriverò morto No No Che vuoi che sei spostata Ti devi aspettare Anche se mi sono Era uguale Avevo un blocco Sopra la testa Ma Sei andata proprio infognati In un bel posto Ho detto che me l'ho fondata male Uh Ok No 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 Che brutto Che brutto posto sto andando No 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 Certo che io Drop o anti drop E un po' me la cavicchio Dai Diciamolo Diciamolo Un pochino Ho pura tanta fortuna Grazie Big Per farmi imparare E disimparare le cose Ma non è vero Non ero morta Sono primo Ma sono in un posto orrendo Quindi Anche a me Successe la stessa cosa No Perché non ho fatto lo sprint No Sei precipitato in basso alla classifica E vabbè Vabbè Comunque L'avevo fatto Ma non ho fatto lo sprint Ero su un blocco di sandstone Forse non forse non lo so Comunque non mi ha fatto lo sprint Che avevo richiesto Accidenti Era scritto sul menu Sprint Invece mi avete portato Una minestra Con la mosca con la mosca dentro Accidenti E siamo anche vegetariani Ecco appunto Perché non so che è il vegetariano No Questo è una tua pretesa Lo diventerai un giorno Oh no Me l'ho buttata via Ti l'ho buttata via Dai Che cattiveria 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 Ti metterò un timer Settato sullo stomaco Cosa? Agia Ok E la sandstone Non si è ben arrumato Ho avuto una paura Ci ho visto qualcuno Invece No Sulla sandstone Sulla sandstone Io sono sulla sandstone Sono gente strana Se ti sembra di vedere La loro faccia Sulle sandstone Sulla sowsan Ci sono delle facce Sì È la faccia di aerobrine No amore La mia faccia È la mia faccia Quando ti vedo Quando ti vedo giocare A Come si chiamava Quel giochino di ieri Quel giochino di ieri Colorzone Io volevo giocare A colorzone È chiuso quel server No è questo server Sono trovato apposta Per giocare La sezione è chiusa per te Bravo il primo Che c'è quasi arrivato Io ho uno Quindi mi sa che Aspetto un po' qui Tra la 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 Vai il primo Vinci Vinci subito Se non arrivo secondo Vinci primo Accidenti Perché il primo Non si sbriga a vincere Primo Sbringati a vincere Che vuoi fare i salini anche me Io Cioè i salini in classifica Intendevo Pensavo che non avesse ancora capito Come funziona Sto gioco Dai Non sono una testa di birce Come te io No No Non mi ha fatto Di nuovo lo sprint Non so come ho fatto A salvarmi Però Vabbè Ok Sei Una Birce No No Lo vorrei di birce Un livello No Non sto Non sto bene Non sto bene Non sto Sono arrivato secondo No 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 Dai C'ero quasi Mancavano tipo Tre salti Tre o quattro salti E vabbè Siamo stati bravissimi Comunque Questo quindi Era Deadly Descent Una versione Opposta Di The Drop Secondo Comunque era davvero interessante Dato che questo server è nuovo E avevamo molto curiosi Di provare i minigame Che ha da offrire Siamo che questo minigame Vi sia piaciuto Fateci sapere Se volete che lo ricerchiamo Fateci sapere Se vi piace più Questa versione O The Drop E Tu voli Tu voli Anche tu puoi volare Davvero bello Grazie a tutti Che con noi Alla prossima Con Eccoci in corso Anzi Una puntata al giorno Vieni via E vai E vai I colori sono Sono l'avancione Vai su l'avancione Toss La mia prima vittima Devo sparire No Tu stai uccidendo Guarda che la prima vittima Sei da tu il primo sangue Bello Io gioco a cosa Tu sei il primo sangue Vai anche tu sei l'avancione Bravo Tingetti sotto i piedi Vai Tutti l'avancione Ma come ne ho Ucciso me Sì certo Ma sei un carogno Perché Oh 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 State tutti sull'avancione Il più bel colore Che ci sia Ah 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 Almeno in questo Preciso istante Poi potrei anche Cambiare idea Ma è troppo bello Vai Tutti Tutti festeggiate Pura puntata Al giorno di Colorzone No Non festeggiamo niente La giornata di Colorzone Niente Vai Guardali Che strage Che strage Vai sull'avancione Vai Oh Bravissimo Guardi frago Vai sull'avancione Bravissima Non hai Tutti sull'avancione Bravissimo Anche tu sull'avancione Se sei sull'avancione Bravissimo E tu E tu vai sull'avancione Bravissima E il mondo Diventerà verde Dove in poi Sì Perché il verde È il colore Del colorzone Tutti i colorzone Che si rispettano Sono verdi Verdi Vai Non c'è abbastanza verde Più blu Eh vai Tu sei sul verde Brava No Ti sei spostata Non mi spostare Dal mio bellissimo verde Stai sul verde Brava Basta Uno to win Stai partito Direi due video al giorno Di colorzone A sto punto Basta Uno Uno e vinco Uno e vinco Vai sul verde Vai sul verde Non me ne frega niente Yeah Una puntata al giorno Di colorzone Basta